Ciao ragazzi, benvenuti. Oggi parliamo top 10 di intro di batteria rock. Oggi voglio parlare, ma soprattutto voglio farvi sentire quella che è un po' la mia top 10 di intro di batteria, o comunque gli intro di batteria del rock un pochettino più famosi. Secondo me la maglia bianca fa cagare, ma non fa niente. Ovviamente gli intro di batteria che mi piacciono sono più di 10. Gli intro di batteria famosi sono più di 10, quindi oggi non ve li faccio vedere tutti, ma vi faccio vedere un po' quelli che mi sono venuti in mente per primi. Cioè ho detto, faccio un video in cui faccio vedere degli intro di batteria. I primi 10 che mi sono venuti in mente ho deciso di metterli all'interno di questo video. Quindi oggi ve li suono e vi spiego un pochettino di cose. Prima di cominciare però vi ricordo come sempre di iscrivervi al canale, ragazzi. Questa è una cosa molto molto importante che so che sottovalutate. Iscrivendovi al canale date una mano a me, date una mano al canale, date una mano al fatto che sul canale possano uscire contenuti più di qualità, quindi sono più contento io, siete più contenti voi, siamo contenti un pochettino tutti. Io ho paura di non essere a fuoco. Partiamo subito. Ah, ecco, una cosa che non vi ho detto è che questa è una top 10, ma nel senso non è una classifica. Non è che partiamo dal decimo che è il più brutto per andare al primo che è il più bello. No, sono in ordine casuale. Il primo tramintro di cui vi parlo è Song for the Dead dei Queen of the Stone Age. Batterista Dave Grohl. Ecco, parto già rompendo le scatole su una canzone, ma questo intro qua non è un vero e proprio intro di batteria, nel senso la batteria non è che parte proprio per prima da sola senza nessuno e poi dopo comincia la canzone. In realtà all'inizio della canzone ci sono un po' di rumori strani, poi inizia il riff di chitarra e poi parte quest'intro di batteria, però comunque è la batteria che fa partire il pezzo, quindi io ho deciso che questo qua era un intro di batteria, dato che comunque è così bello. Ve lo faccio sentire. Numero 2, 6 O'Clock dei Dream Theater, suonato ovviamente dal grandissimo Mike Portnoy. Come sappiamo, Mike Portnoy, tra l'altro ho già fatto un video su Mike Portnoy, vi lascio una scheda qui per andarvelo a vedere. Mike Portnoy è un batterista tanto amato quanto odiato, c'è chi lo ama, c'è chi lo odia, a me è sempre piaciuto tantissimo. E i suoi drum intro, oggi ne vedremo due suoi, sono fighissimi, secondo me molto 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 musicali. Ovviamente la mia batteria, non essendo grande come quella di Portnoy, non avendo tutti i suoi pezzi e non avendo tutti i suoi tamburini minuscoli, non farò l'intro proprio uguale, identico come sonorità, ma comunque l'idea è quello, comunque ritmicamente è lui. Numero, non lo dico, 50 Ways to Leave Your Lover di Paul Simon. Questo ha un intro di batteria che è veramente molto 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 famoso. Chi c'è alla batteria? C'è il grandissimo Steve Gadd. Questo qua è un intro che non è per niente semplice da fare, perché può sembrare semplice, ma in realtà poi quando incominci a suonarlo capisci che non ce la farai mai a suonarlo uguale a Steve Gadd. Quindi oggi ci provo, ve lo faccio sentire, non sarà uguale a Steve Gadd, ma non fa niente, io ci provo lo stesso. Numero 4, intro di batteria molto breve ma molto intenso. Be Quick or Be Dead degli Iron Maiden. Questo qua è un intro veramente brevissimo, solo di rullante, tutto rimshot, di media velocità, neanche velocissima, ma a me piace perché ha una potenza e un'efficacia secondo me mondiale. È velocissimo, però ve lo faccio sentire. Ovviamente il batterista è Nico McBrien. Andiamo avanti, numero credo 5, 4,
5. Un brano famosissimo dei Rush, che è YYZ. Questo non è un vero e proprio intro di batteria, anche se comunque inizia proprio Neil Peart a suonare questa cosa. L'intro di batteria è composto praticamente da un piattino che fa una ritmica, tipo un bell. Oggi ve lo farò sentire infatti con la campana del ride. Anche se ho visto che live lui non usa la batteria normale, ma usa pad elettronici per fare questo suonino un po' particolare. Qui sotto in descrizione vi lascio il link del pezzo originale, come ve lo lascio di tutti comunque, per sentire bene l'intro di questo pezzo, che comunque è questo qua. Andiamo avanti, un grande classico rock and roll dei Led Zeppelin. Quest'intro di John Bonham è famosissimo, quindi non devo dirvi praticamente nulla su quest'intro, su questa canzone. Solo una cosa molto importante, dato che in pochi la sanno. Quest'intro di batteria non comincia sull'1, raga. Comincia sulle varie del 3, comincia sulla E del 3, comincia tra il 3 e il 4. Vedetela un po' come volete, ma comincia lì. 1, 2, 3, 4, così. Altro grande classico, Rosanna dei Toto. Ovviamente questa non poteva mancare. Ho già fatto un video su Rosanna dei Toto che ve lo lascio qui in una scheda, anche se in quel video ho parlato dell'altro groove, che se non conoscete andate a vederlo, perché Rosanna non ha solo Rosanna non ha solo un groove, ma ne ha ben due. Il primo è super famoso, è quello che vi faccio sentire adesso, è quello con cui comincia la canzone, ma ce n'è anche un secondo, quindi dopo aver finito questo video andate a darci un'occhiata se non lo sapevate. Anche di questo non credo di dover dire tanto, perché lo conoscerete già, quindi ve lo faccio sentire. Penultimo, numero 9, famosissimissimissimissimo degli Aerosmith. Ah, non ho detto che Rosanna era di Porcaro, però va bene, raga, lo sapete. Invece, Walk This Way degli Aerosmith è di Joy Kramer. Questo qua è anche un intro molto molto famoso, però secondo me è bellissimo. Nonostante sia un groove abbastanza normale, ha quella particolarità del Charleston aperto che lo rende speciale. Quindi, a quel Charleston aperto, l'unico consiglio che vi voglio dare è di prestare molta attenzione, perché deve essere molto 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 secco e potente come suono. Ultimo, l'intro di Shameless Apprentice dei Nirvana. No, mi sa che me ne sono dimenticati due, vabbè, ve li dico dopo. Occhio, perché anche questo è uno di quegli intro che sembrano semplici, ma in realtà non lo sono per niente. Poi Honor dei Father dei Dream Theater. Come vi dicevo, di Portnoy ce ne sono due. Questo qua è basato tutto sui linear, cioè tutto sugli incastri tra mani e piedi. È molto veloce, molto potente, a me piace tantissimo. Dieci, ve li ho detti tutti. Quindi io direi che posso finirla qua. Ovviamente di drum intro ce ne sono molti di più, quindi vi chiederei qui sotto di farmene sapere altri. Scrivetemi i vostri drum intro preferiti, così almeno, magari, che ne so, mi date l'idea per fare un prossimo video. Così facciamo un altro top 10 di drum intro e arriviamo a top 20 drum intro, così almeno li vediamo. Detto questo, comunque, io vi ricordo ancora di iscrivervi al canale, mi raccomando, raga. Direi che il video è già durato abbastanza, vi ho rotto abbastanza le scatole, mi prude, mi gratto. Basta, io vi ricordo di iscrivervi al canale, ve l'ho già detto, di iscrivervi anche ai miei social, Instagram e Facebook, trovate tutti i link che vi servono qui sotto in descrizione, oltre a tutti i link ai pezzi che abbiamo visto oggi, tutti i drum intro che vi ho fatto vedere oggi, ve li linko qui sotto, vi linko il brano originale. Così potete sentire in questo video quella suonata da me e negli altri video le versioni suonate bene, veramente. Basta, direi che posso anche finirla qua, noi ci vediamo al prossimo video, ciao!